Aspetta che vieni da riuscire E facciamoci una risata Apri solo un po' la bocca, brava Come si gira l'ago tra le mani? Buonissimo Adesso quando tolgo tutto tenta a chiudere i denti di colpo Perché potresti morderli e farti male Quindi devo capire un attimino come gestire questi qua un po' lunghi Strano No Ok Vai vedere Che bello Molto bello Non per tutti ma molto bello No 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 No